è la solita magia la gente le note di una chitarra che suona musica dolce piazza navone è così a me rapisce il cuore e la mente è un momento dolce amaro allo stesso tempo mi verrebbe voglia di dire al chitarrista di non smettere mai riesco a sentire solo le note della chitarra e non il vocio della gente è questa la magia di questo posto